con The Boat Show l'ingegner Andrea Frabetti, amministratore delegato del gruppo Sunseeker. Ingegnere navale di formazione italiana, ha lavorato per tanti anni nel gruppo Ferretti occupandosi di tecnologia. Il cantiere che dirige è stato fondato nel 1969 da Robert e Paul Braithwaite con il nome di Pool Power Boats e dal 1985 si chiama Sunseeker. È uno dei riferimenti in campo mondiale, ha fatto anche le barche che sono finite nei film di 007. Andrea, guardiamo subito queste due belle foto. Che cosa significa per te la barca? La barca è divertimento, è toccare il mare, viverlo, sentirlo con tutti i sensi, anche l'olfatto. Una è la mia barca storica che adoro. Io ho cominciato a fare sci nautico nel 1966, no, 67 avevo 5 anni, e con quella barca lì. E ora è stata È sempre stata vostra? L'hai recuperata? No, era una barca taxi, questa andava all'Isola delle Rose nel 1968, davvero. È una barca storica per Milano Marittima perché faceva servizio taxi. E quindi quando ho potuto l'ho comprata, l'ho restaurata e me la sento proprio mia. E l'altra invece, un'altra barca importantissima per me, che ho avuto la fortuna di poter guidare recentemente, è la numero 1 di Sunseeker, è la Crazy Girl. È la numero 1 di Sunseeker, la prima barca da loro costruita, è apparsa in un film di James Bond recentemente, guidata da Robert Braithwaite, e dietro c'era Daniel Craig. Quindi la teniamo per i grandi eventi. Qui era la parade della Sunseeker recentemente a settembre. Mi hanno detto, ma vuoi guidare questa barca piccola? Sì. Hai detto Milano Marittima, perché c'è tanta Romagna nella nautica? Perché nella nautica bisogna avere coraggio. La nautica non è nata in Romagna, però c'è tanto coraggio di voler intraprendere cose nuove e quindi ha attecchito bene. Senti, questa è una barca vostra, la più veloce al momento, mi pare. Che sensazioni ti dà la velocità? Onestamente io non adoro la velocità in mare. Con altri mezzi sì, ma in mare no. Questa barca è straordinaria, è un Sunseeker ovviamente, ma è stato progettato da una persona che nessuno può dimenticare, da Fabio Buzzi. Io ho paura ad andare veloce, davvero, in mare non è il mio. 40 nodi sono già tanti, questo ne fa 62, con 2 motori relativamente piccoli, ma come li fa? Onde non li sente, cioè Buzzi è veramente un genio. Beh, è un genio, ma c'era anche una cultura delle carene che forse ci stiamo un po' dimenticando, nel senso che si premia un po' l'abitabilità, la stabilità, diciamo qualità che sono qualità, ma che poi finiscono per rendere un po' più difficile navigare, o no? Ma sai, devo dire, il golfo di Pool, il Solent, le zone in cui facciamo le prove in mare, è sempre mosso, sempre. E quindi è inevitabile che una carena di Sunseeker debba per forza essere marina, altrimenti non la provi, non esci dal porto, non la consegni. Hai detto Solent, lì c'è tanta storia della marineria, no? Si sente proprio nelle pietre, i musei. Cosa si trasferisce nella cultura del cantiere di questa grande storia? Si trasferisce innanzitutto una vera passione per il mare. Io questa l'ho trovata a tutti i livelli. Considera che il grosso problema della nautica lo conosciamo tutti, chi fa le barche normalmente non la possiede. Io ne ho fatte tante insieme a tante persone fantastiche in gruppi industriali in Italia e in Inghilterra, però hai visto, possiedo una barchina piccola, ma quello che ho visto lì è la grande passione per il mare. Cioè lì, barchina di 5 metri semicabinata, sai quelle cosettine dove c'è il fornellino, giusto? Al venerdì sera abbiamo un sacco di svariati operai, parecchi operai che escono e si fanno la notte fuori in rada con barche del genere, oppure li vedi che fanno attività marine di tutti i tipi, quindi lì proprio hanno la cultura del mare. Considera che a pochi passi dalla Sunseeker c'è RNLI, che è questa società di rescue
inglese, e anche lì ho visitato il loro museo, eccetera, c'è proprio una cultura dell'approccio al mare che veramente ce la battiamo tra Italia ed Inghilterra molto bene, molto bene. Facciamo un salto in avanti e che cosa ci racconti di questi grandi progetti? Questo in particolare è un progetto che sostanzialmente è partito prima di me nella Sunseeker, è un progetto di una barca in alluminio realizzata in collaborazione con Icon Yacht in Olanda. È la nostra flagship, progettata interamente in Sunseeker con una carena Van Ossanen e realizzata in Icon Yacht. Modello completamente ibrido, MTU full hybrid, ha parecchie soluzioni innovative. Ma questo mondo dei grandi yacht vi attira? Pensate di spostare più parte della produzione verso questi grandi yacht o è un po' una flagship come l'hai nominata così? Allora, è una domanda difficile, nel senso che la Sunseeker è sostanzialmente l'azienda che ha consegnato più yacht in vetroresina a partire dall'anno 2000 ad oggi di ogni altra al mondo. Ne sono stati consegnati 140 super yacht, parlo di barche tra i 30 metri, dai 30 metri in su. Super yacht 140 barche e alcune sono in consegna in questi giorni. Abbiamo il nostro 131, il 116 che sono regolarmente in produzione, eccetera, eccetera. Quindi c'è un heritage, una clientela vastissima. Tutta la cultura costruttiva di Sunseeker è sulla vetroresina, dove la qualità tra l'altro è veramente altissima e lo dico, non l'ho creata io la Sunseeker, ho cominciato a fare questo lavoro nel 2019 e quindi tutta la cultura che hanno è lì. Io ho dato il mio contributo, ma c'è una forte cultura sulla vetroresina e non sull'acciaio e l'alluminio. Quindi credo che ci concentreremo anche nel futuro sulla vetroresina. Continueremo su questa strada, questa rimarrà una collaborazione interessante, però ripeto, questo è full alluminio. Bello, Shipyard 1, Shipyard 4, Shipyard 5. Come ci si trova? Guarda che, sai che la comunità, il Bournemouth Council, è venuto, ha detto, ma sapete che state dando un input, un grosso valore alle attività turistiche di questa città, il real estate sta migliorando, perché tu cammini per il quay qui di Poole e vedi queste barche in realizzazione anche di notte, perché facciamo anche i turni di notte, col cantiere illuminato, le barche illuminate. Qui si vede il tuo ufficio? E la gente, no, io non ho l'ufficio presso lo shipyard, l'headquarter è qui, lo vedi? Pensa che a Poole ci sono 5 marina, enormi. Beh, è un posto... Ma veramente vanno in mare loro, con un tempo infame, tutti i giorni, un tempo infame, più si fanno la fila per uscire, aspettano che il ponte si alzi e vanno. Senti, dobbiamo fare un salto indietro nel tempo, perché questa è tanta parte della tua vita. Sì, 25 anni, mi scappa la lacrima. Cosa ci racconti dell'esperienza del grande gruppo Ferretti? Ma io ti posso parlare di tutte le persone che secondo me, a partire da Norberto Ferretti, hanno creato qualcosa di fantastico che, come hai detto, ha preso una grande parte del mio cuore. Questo è un libretto sul Titanic, è scritto da Conrad, pochi sanno che esiste perché in realtà è un articolo di giornale, un po' di più di un articolo di giornale, un piccolo saggio che lui ha fatto con un'indagine giornalistica su come erano andate le cose. Te lo mostro perché siamo in argomento tecnologia. Quella nave era nata per essere la più moderna e imbattibile, in realtà è stata battuta dal ghiaccio. Che relazione hai con la tecnologia? Ma io sono appassionato sì, della tecnologia, delle barche. A proposito del Titanic, mi ricordo benissimo, io mi sono laureato a ingegneria navale meccanica a Genova. La prima lezione che ti fanno e ti spiegano perché è affondato il Titanic, c'era un motivo. Purtroppo l'ingegnere capo si chiamava Andrew, aveva il mio nome, ma fece un errorino fondamentale, era il 1911.
Per me è fondamentale, mi fa piacere, questo lo condivido con te, l'amore per la storia, capire il perché di tutti gli eventi, l'evoluzione, eccetera. Quindi per me la storia è fondamentale, pur se sono una persona che ama la tecnologia ed il futuro. Ho sempre cercato di fare dell'innovazione, ma cercando di essere comunque concreto. So che tante volte, a volte mi hai criticato, però magari... per fare qualche cosa No, ma non era una bisogna avere critica. entrambi, e credimi, ho rispetto per il passato. E questo forse ci introduce un po' questo argomento, no? Questa era una visione un po' in anticipo sui tempi, Troppo, forse. mi ha insegnato molto questa cosa, non devi mai essere in anticipo sui tempi, anche se ce l'hai in testa. Vogliamo raccontarlo un attimo, in 3 parole, cos'era? Beh, è stata la prima barca full hybrid, devo dire ancora oggi, quando vado a qualche congresso di progettazione, ora non si parla d'altro, i congressi presso tutte le fiere del mondo sono sempre sull'ibrido, perché purtroppo il full electric ancora sullo yacht di questa dimensione è un sogno, secondo me, difficile da raggiungere. Abbiamo generato uno standard con questa barca e oggi sono sostanzialmente identiche, sia dal punto di vista voltaggio, tipo di batterie, tipo di propulsione, tipo di gestione elettronica della propulsione. È stato detto tanto lì e come hai detto tu è stata una lezione, è stata una lezione. Però abbiamo misurato l'impatto pubblicitario che ha avuto questa sul gruppo Ferretti e se avessimo dovuto investire lo stesso denaro per ottenere lo stesso numero di contatti mondiali, a livello mondiale, è costato molto meno fare tutto questo. Però ti voglio mostrare quest'altro libro. Diciamo che l'ibrido nasce un po' con gli U-boat, con i sommergibili, no? Il diesel elettrico, quest'uso di queste cose qua. Se parlo di tecnologia però, un conto è sviluppare una tecnologia a cifre di budget infinito o comunque molto elevato, con obiettivi di quel tipo lì e con equipaggi professionali assolutamente istruiti per fare quel mestiere lì. Un conto è fare un prodotto con aziende che non hanno budget infinito, anzi il contrario, e che devono fare una cosa che deve saper usare chiunque. E motor, no? Beh, è stata un'esperienza incredibile. Abbiamo convissuto dei momenti indimenticabili, sicuramente per me. Devo dire che io ingegneristicamente portai il mio contributo, perché improvvisamente scalammo esattamente da un anno all'altro 200 posti in classifica, poi non siamo arrivati a vincere, ma abbiamo... Ma avete fatto per 2 anni con la stessa macchina? 2 anni con questa è la Ferrari, la 750 Monza, e 1 anno con la Maserati. Senti, Norberto, parlaci di Norberto che ti ho un po' fermato prima. Una persona che veramente ha una capacità mentale di vedere quello che gli altri non vedono, soprattutto se si parla di progetti, di prodotti, eccetera, che ogni volta si afferma. Io ho fatto decine e decine di riunioni con lui, ragionando sui prodotti, e sempre di stimolo a tutti. Lui ha avuto i progettisti più bravi al mondo, credo, però è di stimolo sempre a tutti, è sempre leader, un leader che però viene ammirato e viene seguito. Quindi, a parte un gruppo che ha il suo nome, qual è l'eredità che lascia al mondo della nautica Ferretti, dal punto di vista culturale? La capacità di creare 2 cose fondamentali. Secondo me lui è stato il primo che veramente ha industrializzato il motor yacht. Ed è stato il motivo per cui io sono stato attratto da lui e dalla sua azienda. Quando ci si laureava all'epoca, io avevo un sacco di offerte di lavoro, potevo fare qualsiasi cosa in tanti cantieri. Era così, eravamo in pochi e soprattutto pochi votati alla nautica, a motore. E fui attratto dalla sua capacità, che intravedevo nel prodotto, che poi vidi nella persona, di volere industrializzare il mondo della nautica. Questa cosa se la sono battuta tra lui e Paolo Vitelli, c'è stato un challenge, ma all'epoca credo che forse Norberto partì per primo e dopo anche Azimuth. Senti, in Inghilterra cosa facevano i Brett White? Erano già in... La Pool
Power Yacht faceva, e non si chiamava ancora Sunseeker, faceva dei motoscafi molto belli, molto belli, però più piccoli e ancora non si erano avvicinati al motor yacht. Diciamo che loro si sono avvicinati al motor yacht seriamente negli anni 90. In quel momento erano tutti Hawk, Super Hawk, eccetera. Poi, quando la Sunseeker ha cominciato a fare motor yacht, c'è sempre stata molta attenzione reciproca, ho scoperto. Perché poi, quando mi sono seduto a Poole, ho trovato delle persone che, pur con una lingua diversa, cominci a parlare e sembra che ti sei conosciuto da sempre. Ma perché ci eravamo conosciuti da sempre? Perché io guardavo cosa facevano loro e loro guardavano cosa facevamo noi. Perché Sunseeker è sempre stata molto intraprendente, infatti ebbero un'esplosione verticale tra metà degli anni 80 e metà degli anni 90, quasi pari o contemporanea o step by step rispetto a Ferretti. Abbiamo parlato di tanti marchi, non ancora di Riva. Qual è il valore del marchio nella nautica? Qual è il valore ancora di Riva? Due cose diverse. Il valore del marchio in generale è tutto. È tutto, sempre di più lo sarà. E questo è un bene o un male, nel senso che a volte grandi iniziative, grandi idee, se non sono supportate da un marchio, poi non funzionano. E questo lo dobbiamo accettare, lo dobbiamo capire. La reputation di un marchio, l'heritage, è tutto. Riva è ancora di più. Riva è un'icona, che è un bene o un male, io credo che l'unico cantiere al mondo che veramente abbia un'immagine pari, non pari, differente ma comunque competitiva con Riva sia Sunseeker, e lo credo fortemente, e l'ho condiviso anche con John Brathwaite, che attualmente è ancora in vita, purtroppo Robert non c'è, che casualmente i fratelli Ferretti, i fratelli Brathwaite avevano delle dinamiche personali, umane, piuttosto simili. Così, la nautica a volte tu nasci in paesi diversi, però l'idea, la voglia, il modo è quello. E credo fortemente, ne ho parlato anche con lui, è l'unico brand Sunseeker che veramente fa concorrenza a Riva, ma Sunseeker è famoso per tante cose che ha fatto. Riva è molto legato all'icona dei motoscafi che fece Carlo Riva, dell'Acqua Riva, dell'Ariston, del Florida, e parlo del Florida degli anni 50. Un po' più mitologico. Un po'. È mitologico, che è un bene e un male, nel senso che Riva è in grado di fare ottimi numeri, ottimi profitti, fatturati, ripetendo delle new classic. Nessun altro riesce ad avere lo stesso successo con un new classic. E questo è un bene o un male. Sunseeker ha un brand fortissimo nei paesi anglosassoni, nei paesi arabi, Hong Kong, è famosissimo, però non ti costringe, e qui parlo da progettista, parlo da uomo di sviluppo prodotto, quale fondamentalmente sono sempre stato, anche se adesso ho un ruolo di amministratore delegato. Sunseeker ti permette di spaziare, di stupire, di fare qualcosa di contemporaneo, cosa che invece Riva fa delle meravigliose cose contemporanee, ma sempre molto legate a un'icona. Sentimi, ma in questo discorso, prima abbiamo parlato del valore dei marchi, c'è un valore anche di firma dei grandi designer che alcuni cantieri stanno usando a piene mani, designer che spesso non vengono dal mondo della nautica. Fai la domanda alla persona sbagliata, nel senso che la cultura inglese in generale è cambiata dai nostri più vicini concorrenti, dove hanno dato un forte valore a un brand di design, ma Sunseeker ha sempre fatto design esclusivamente interno, ma non solamente lavorando per persone sedute e employee di Sunseeker, ma anche lavorando con consulenti esterni, i quali che comunque non appaiono. Dove l'hai trovata questa? Beh, bella la moto però.
Bella la moto, e poi la so anche guidare, non benissimo, ma me la cavo. Me la cavo, sì, mi piace Ti giocare. piacciono tanto le moto? Hai solo Harley o hai anche altre moto? No, io, vedi, ho imparato ad amare i brand, so benissimo che non sono le moto migliori del mondo, ma ne ho svariate di Harley Davidson, ma sì, ho solo Harley adesso ne ho anche una più moderna. Questa non è una moto con cui andare veloce, non è una moto con cui rischiare niente, questa è una moto con cui goderti il paesaggio. È esattamente come quando vado in giro col mio motoscafino. Senti, parlaci un po' del futuro di Sunseeker. Ecco, perfetto. Vedi, questa barca secondo me è estremamente innovativa, la puoi fare solo con Sunseeker, perché chiunque altro la faccia fa fatica ad ispirarsi a valori del brand. Super Hawk 55, quindi si ispira a tutte le serie Hawk, Super Hawk, Tomahawk, Mohawk, quindi la serie sportiva dei Sunseeker, storica, quella degli anni 80, quella che ha reso famoso il brand, quella dei film di James Bond. Lo fa però con una chiave moderna di fruibilità unica. Questa barca è un walk around, può essere un center console, ma è protetta, ha una specie di T-top, ma ancora è protetto, perché comunque deve poter navigare anche nei mari nostri, e mi riferisco a Poole. Quindi ha un po' tutti i concetti moderni delle barche T-top, walk around, ma con un design, se vogliamo, ispirato alle forme dei Super Hawk e molto Sunseeker. Chiudiamo con i premi. È bello essere premiati? Ma guarda, sai cosa è successo la mattina dopo? Qui siamo, fai conto, l'11, mezzanotte. Ho preso il volo per Poole alle 9 della mattina da Nizza, qui siamo a Cannes, della domenica mattina, questo era un sabato sera, e il lunedì mattina ero nei cantieri. Ce ne sono tanti, tu ne hai fatti vedere alcuni, ma ce ne sono tanti sparsi nel Dorset, e quindi è stato un tour complicato. Avevamo il furgoncino che portava il palco, il microfono, le cose, per condividere questi premi immediatamente con la forza lavoro. Ed è stato ancora più toccante che questo momento, che è stato un momento di gioia, ma credimi, ero lì e dicevo, dobbiamo viverlo a Poole questo momento. Glielo dico sempre a tutti nel mio inglese, per quello che posso. L'amore di quello che fate lo si vede nel prodotto, nel dettaglio.